Un momento importante qui ad Agrigento che su temi di grande attualità come appunto l'anticorruzione ha visto tanta gente raccolta e porle anche tante domande. Lei ha fatto una bellissima, un bellissimo excursus anche su tematiche che interessano i giovani che sono abbandonati al grande problema del digitale, di internet, di Facebook, ma anche ha parlato di mafie, della nuova santa, insomma temi tutti di grandissima attualità. Come cittadini dobbiamo evitare questa malattia terribile che è la delega, la rassegnazione, l'indifferenza e dobbiamo assumerci di più la nostra parte di responsabilità. Ho detto agli amici qui presenti che la strada è veramente molto in salita, ma 3 parole devono diventare vita, impegno, che sono dare continuità alle nostre scelte, ai nostri impegni, al nostro metterci in gioco. E la condivisione è noi che vince, è noi che vince, non è opera di navigatori solitari, è solo unendo le forze di onesti che si diventa una forza. E l'altra parola è la corresponsabilità, la disponibilità a collaborare con le istituzioni se fanno le cose bene. Se non fanno le cose bene il nostro dovere è di essere un pungolo propositivo, perché è un atto di amore, essere cittadini vuol dire proprio volere il bene comune, è quella scelta della politica che ci chiama in gioco tutti, perché politica è il servizio per il bene comune, libera e apartitica, ma è politica nel senso che siamo chiamati tutti per la nostra parte di cittadini a impegnarci per il bene comune e a chiedere alla politica vera, di chi governa, di chi amministra, conto, sostenendo le cose belle, positive quando si fanno ed essere un pungolo per chiedere sulle cose che non vengono fatte.